Ciao rana, sono lo scorpione, mi dai un passaggio all'altra sponda del fiume Lo sai, non so nuotare, quindi da solo non lo posso fare Così matta, cosa ti credi? Appena in acqua mi pungi e mi uccidi Ma perché mai farlo dovrei? Anche io allora annegherei Allora, cosa decidi? Mi ci trasporti, ti pungo e ti ammazzo E no, caro scorpione, mi sembra proprio un ricatto del cazzo Non hai nessun riguardo, resti davvero un vero bastardo Dai rana, non fare storie, lascia da parte le vecchie memorie Ti prego, sono pentito, era un trisavolo e va compattito Adesso sono cambiato, ho il pulgiglione anche assicurato Mi spiace, non ho memoria, però conosco bene la storia Se tu davvero mi vuoi ammazzare, su questa riva lo devi fare Beh, sai cosa ti dico? Non è che avessi proprio bisogno Di andare sull'altra sponda, cercavo solo di farmi un amico Così, così per fare, perché a passarmi mi devo ammazzare E ciao, sai che però, sono un bastardo e rinascerò Dai, su, vienimi in spalla, muoviti poco e rimani a galla Va bene, niente paura, si tratta solo di una puntura Fa male, come si dice, solo un pochino, ma è molto veloce Allora, arrivederci, ci rivedremo, ci vuoi pervermi Grazie rana Sai che è la mia natura Buon Halloween Buon Halloween Buon Halloween